Torna a Pinarolo sabato 5 e domenica 6 ottobre la rievocazione storica della maschera di ferro, l'emblematico prigioniero che, scortato da D'Artagnan e dai suoi moschettieri, venne rinchiuso nelle segrete del carcere cittadino. Si comincia sabato sera con la notte magica, quando il centro storico sarà invaso da soldati e da migelle. Si continua domenica con la tradizionale sfilata dei figuranti che indossano i costumi del 1600 e alle 18.30 si scoprirà in Piazza Vittorio Veneto il personaggio che quest'anno ha impersonato la maschera di ferro.